Ciao ragazzi! Oggi vi mostro come scaricare la barra del Mac e installarla sul Windows 7. Ciò che vi servirà sarà un programma chiamato RocketDock. Allora andiamo su internet, cerchiamo RocketDock e andiamo sul secondo sito. Qui cliccate su Download RocketDock e installatelo. Ok, per configurarlo cliccate sul tasto destro sulla barra e andate su Impostazioni barra. Su Generale mettete la spunta solo su Attiva all'avvio. Su icona mettete qualità alta, opacità 100%, mettete la spunta su zoom opaco, dimensioni 50 pixel, ingrandimento 60 pixel, gamma 4 e tempo 200. Andate su posizione. La posizione iniziale, se non sbaglio, sarà sopra. Qui potete metterla dove volete, ma per ora mettetela sotto. Livello mettete la normale, offset 0% e offset verticale 39 pixel. Ora andiamo su stile. Ci sono diversi stili e sono tutti molto belli, ma per ora ci interessa macOS X Leopard. Poi per il resto lasciate tutto al 100%. Ok, la configurazione è finita. Qui potete facilmente aggiungere programmi alla barra trascinandoli sopra, quello desiderato. Per toglierli cliccate su tasto destro sul programma e cliccate su Elimina elemento. Va bene ragazzi, questo è tutto. Spero che il tutorial vi sia servito. Ricordatevi di cliccare su mi piace al video, aggiungetelo ai preferiti se vi è servito e commentate se avete difficoltà e cercherò di aiutarvi. Iscrivetevi al mio canale per altri video. Ok, al prossimo video. Ciao!